Ben trovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, sabato 4 luglio. Ariete, vi metterete al centro dell'attenzione esprimendo opinioni che risulteranno originali e innovative. Ne seguirà una giornata appagante, con Giove Amico conoscerete persone straniere con le quali instaurare un confronto costruttivo e interessante. Toro qualche difficoltà con i familiari su questioni di principio portati avanti con intransigenza, cercate di essere più malleabili per recuperare la loro fiducia. Ricordate che chi vi è vicino vi apprezza per quello che siete e non per quello che vorreste essere. Giamelli, vi impegnerete in compiti di responsabilità senza però sentirne il peso. La fatica infatti non si avverte quando le cose si fanno volentieri. Avrete la possibilità anche di dare la giusta risposta alla gran voglia di novità e di esperienze inusuali. Cancro, non siate troppo pretenziosi con chi amate. Spesso, per lavoro, siete assenti non solo fisicamente ma anche mentalmente e ne siete ben consapevoli. Non esagerate la portata di ogni minima difficoltà e cercate di essere più comprensivi. Leone, la vostra vita sociale potrebbe trasformarsi in un carosello di incontri, uno più piacevole e intrigante dell'altro. Soddisfacenti uscite in allegria, sarete sulla breccia in nome del divertimento. Organizzate una serata con amici, vecchi e nuovi. Vergine, la vostra inquietudine inclinerà il clima di armonia che faticosamente i familiari stanno cercando di crearvi intorno. Non siate incontentabili. Accettate con gratitudine ciò che le persone care vorrebbero offrirvi e che voi invece minimizzate. Bilancia, giornata da sfruttare al meglio. Avrete la capacità di una visione a tutto tondo di ogni situazione, anche la più intricata. Che aspettate? Provate a lasciare un margine di improvvisazioni ai vostri programmi quotidiani e sarete veramente felici. Scorpione, avrete la tenace e la testardaggine giuste per approfondire e curare nel modo più idoneo un progetto che vi sta particolarmente a cuore. È arrivato il momento. Ricordate il detto. Quando parte il treno che vi interessa, fate in modo di non perderlo. Sagittario, Venere e Giove vi appoggiano senza riserve. Approfittatene per mettere in atto certe idee che fino a questo momento parevano alzardate. Nell'accordare confidenze seguite il vostro istinto e, si avvertite, che è meglio soprassedere, lasciate perdere. Capricorno, quando lo vorrete, alcuni amici vi daranno un valido supporto e per voi sarà più facile apportare i cambiamenti che desiderate. È importante saper chiedere aiuto, anche se non sempre per voi è facile farlo. Accantonate il vostro orgoglio. Acquario, se sentite la necessità di condurre una vita più significativa, allontanate le amicizie di poco spessore che spesso vi circondano e puntate sulla qualità. Fate scelte di vita armonizzate con il vostro più autentico sentire e senza guardarvi indietro. Pesci, approfittate del fine settimana per un soggiorno balneare, per stare a contatto con la natura, vivere momenti di relax e introspezione. Date libero sfogo all'esigenza di avvicinarvi a vie spirituali per cogliere il senso più profondo dell'esistenza. Grazie!